Musica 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 Ciao a tutti ragazzi e benvenuti di nuovo su Outlast 2 Pagano Quindi vorrei un sacco di bacione in su perchè oggi farò il continuo di sto gioco No come faccio con gli altri giochi che poi faccio un gameplay e poi non lo continuo Ma questo lo continueremo perchè questo è il primo gioco in assoluto che mi è piaciuto tanto Quindi vorrei un bel velozzo e iniziamo Ok Mi ha fatto quello almeno non ho urlato Se no sentirebbe la mia voce dalla gente che mi... Ok Bene Scuracci se ci chiediamo Perfetto Apri apri Ok si apri una casetta Qua c'è sempre il Gesù Cristo Bello fra Qua non si apre Andiamo sopra Un messaggino, non voglio direggere Vediamo la portata di mano Qua sto chiuso Ma cosa ho fatto? Ci siamo buttati? Oh Dio, Blake Sei ok? No, che f***a Non lo so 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 Proviamo a nuovo Ecco da qui qui, a qualsiasi ma qui io scappare è un'attachita da bassi ma mio stomaco ma pece ci sceglie, qualcosa è vero f*** Sì, mi sembra che non ti senti bene, penso che ci possiede lì, possiamo farlo, ci fermiamo. Quando ti stai, pensi che siamo tutti morti. È ok, sono qui, siamo qui. Siamo arrivati, ok? Ma cosa hanno fatto con te? Non posso parlare. Non mi chiede. Non mi chiedono. Sono venne. Sono venne. Sì, siamo venne. No, non si male. Sì, non si male. Si chiuderemo lì? Che cosa? È vero. Non lo so. È vero. È vero. È vero. Voi. È vero, la cosa? È vero. È vero. È vero. Mi incinta quel star Ah io sarei il suo ragazzo No Lynn Get off me Lynn No You motherfuckers Get off me Leave her alone Lynn Fuck you Do it I've watched my father fuck your god to death Wait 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 No wait No No For fuck's sake Shit Take her home I'm gonna share my love with the father Motherfucker God doesn't love you God doesn't love you Not like I do Oh no Oh no Yes my love Oh We have mother I think I'll see you again Oh Do you want to get out the people Oh crap Lynn Oh crap Lynn Lynn Oh my god Oh my god Ma dove andiamo? Seguiamo le impronte, raga. Forse li troveremo. E notte si stanno scaricando pure le batterie. Beh, è fatto. In giornata non poteva andare meglio di così. Ci vuole. Non ti preoccupare, zi. La troveremo. Ci dobbiamo far vedere, raga. Vai, vai, vai. Sono pure sott'acqua. No, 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 no. Raga, insomma, ho bene. Dai, io vado sott'acqua. Madonna, spero che non mi veda. E infatti mi ha visto. Corri, corri, corri. Sali, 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 sali. Cosa cazzo stai facendo? No, no, no. Apri, apri. Apri, apri. Ma dove raga? Sono messo male. No, allora, se sbatte la porta, io me ne vado. Prego. Ok. Sembra che si sia... Oh, altre band. Facciamoci vedere. Questa si apre. Sì, si si apre. Va, chiudi, chiudi, chiudi. Chiudi, non ne voglio sti maniaci. Ma è sempre meglio che stavo quando ero al manicomio. Là, era tremendo. No, merda, mi ha visto di nuovo, dai. Non posso mai stare tranquillo un attimo. Ora, apri, apri, apri. Oh, merda. Ma dove siamo? Raga, siamo di nuovo a scuola. Siamo di nuovo a scuola. Eh, zi, lo vorrei sapere anch'io. Che cosa stava succedendo. Vai a petto. Oh. Ok, questa non si apre. Questo dove dobbiamo andare. Qua, qua. Non faccio niente. Dovebbe essere un'altra porta. Ah, eccolo. Vai, apri. Apri di sempre. Sì, è una classe. Scusate che devo fare questo. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. Hmm. I remember this. Quello, quel ragazzo sarei io? Vabbè, avanziamo. Scopriamo di più. Questa è chiusa. Vediamo se questa pezza è aperta. Qua c'è niente. Vabbè. Il rumore è inquietante. Ehi, là c'è qualcuno. Oh mia, oh mia, va bene. Oh, no, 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 no. Ok. Non ho pile, quindi, cazzo bene. Vai, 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 corri, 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 corri. Se ne frega, corri, corri, corri. Corri, corri, corri. Non voglio stare in questa scuola. Ecco, non so dove stia andando. Cosa diavolo sta succedendo? Sto avendo le allucinazioni. Vedo cose che poi non sono reali. No, raga, è un altro pazzo. No, no, questo... Ok, raga, questo non è pazzo. Questo sembra amichevole. Quindi possiamo fidare. Mi chiamo Ethan. Ma che vuol dire, sei uno di loro? E a quale parte vuol dire? Perché non sto cercando di uccidarti? Ho stato... Mi sento molto bene. Mi sento quasi... Un po' un po' sto riprendendo la vista. Un po' sto riprendendo la vista. I gave her a chance to run Spun them idiot some stories I've been gifted with talk my whole life You probably noticed Jane Do Sorry? Your daughter She was eight months pregnant Blonde hair cut like a voice Yeah What do you know? You've seen her? It's why we came here Is she alright? Please Miss her Just tell me she's okay She's fine Miss Crash Oh thank god Oh thank god And god bless you Come on Get you inside Chudi chudi Dovrebbe arrivare Oh hey there Piccolo man di destra Eh però il presentimento che tu mi vuoi fare qualcosa Che mi vuoi Vabbè Poi siamo cini sotto terra Dormiamo Dormiamo Buonanotte Buonanotte Where are you? I'm scared He's coming He's here Get away Oh my god Questa voce Mi sembra di riconoscerla Oh madonna E lei La vecchia strega Che ha tentato di uccidermi Guardo guarda Atena a hurt Gah Gah Nota So shizidia Atena a chassi Ciò d'argo Ho Sidoare Ho fatto Postazione Migliore You've seen When you denied The Prophet Your daughter You've seen Senso Denai Place Please just let me Talk to now No Where The outsider Is Why no? Gah! Il suo sangue abbia il vieto. Gah e il profeta, tutti vogliono... Justi che mi chiedevi, posso raccontare! Ah, non lo so, dead man! Be still! No, non posso vedere Oh, bello Madonna, raga, l'ho ucciso proprio male Stacca, stacca Lasciamola a questo posto Oh, mi dispiace Vabbè, grazie per l'aiuto, ti vedicherò No, ragazzi, stanno scappando le batterie Deve essere così Se trovo una batteria Trovo niente Non è così Lascia un capanno Oh, madonna E lei, raga Nota, nota Oh, merda Oh, raga Aspetta un momento No, non è Non è un limite È solo la luce Di panlampadori Lampadori Non riesco tanto a trovare delle batterie Mi servono Assolutamente Tanto mi sembra che questo disco non ce la faccio Perché sto manco correndo Adesso sì Oh, sento rumori Oh, qua c'è un buco Oh, raga, rumori impietanti Dove se trovo una batteria Dai No, raga, devo trovare una batteria Non so vuol niente Ok, facciamo Oh, fiamme Ma, raga, che cosa è questo? Già ce l'ho il bando Già ce l'ho le bando Ok Oh, merda Ma, raga, come facciamo Ci sono due tizi Oh, merda No, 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 no Vatti, vatti, vatti Ma perché? No, raga Ma dove sta a fare? Sai, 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 sai Qua, qua, qua Ma, do, come li ho fottuti per bene No, no, questo mi ha spiegato a fare Ho quel sentimento che non li ho scampati Non fa più di sesso No, no, no Oh, madò Raga, volevo uccidermi Mi sembra dove si stesse alzando Invece no Capriamo qua Oh, raga Ci voleva Devo andare là sopra Se quel tizio non si gira Facciamo andare Ma così diventa Devo andare qua Sì, si apre Deve spingere questo carrello, raga Spingi, spingi Sali, sai se Bravo Ok No Qua E la madonna Sta, sta tizia passato Un brutto, un brutto guai Con quei tizi maniaci Ok Maddoh, siamo Siamo buttati nel sangue Di tutte le persone morte Cioè, raga Cosa potevo dire Non so dove stiamo andando La luce del signore Mi illumina Perfetto Qua non possiamo passare Perfetto Volevo passare di qua Perfetto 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 No, no, è un tipo di templo heretico Dove mi porto il sentiero? Dove siamo? Ecco un altro foglio Qua abbiamo dei ramo shell E qua c'è una bellissima bambola Quanto cazzo sei bella, zi Questa è la morta Qua è chiusa Dobbiamo andare sopra Qua è chiusa Che abbiamo, non abbiamo niente Un'altra foglia Un'altra foglia Un'altra foglia Un'altra foglia Cosa Un generatore Ah Dovrei andare là Per far funzionare il generatore Dai Ok mi devo fare un culo Questo così Vabbè raga Quindi raga Se il video è piaciuto Iscrivetevi al canale Alla prossima Tutto Bella E bella Ciao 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 Ciao